avete buttato l'acqua tempisti claus astro claus ciao titino smetti ragetti claus che fai fratellino è più piccolo guarda nell'acqua stanno giocando teppisti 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 piccolini monellini monellini piccolini lui pesa un chilo e mezzo il fratellino nero invece pesa due chili lui è più piccolino anche se essendo nato il primo è stato concepito per ultimo invece lui è nato per terzo e lui è nato per secondo zitta quanto ti lamenti gelosa è stato è stato un po' di più